Io ve lo faccio con grande emozione perché ho andato in Ginevra, ho andato in Italia. Poi niente di più attuale, premiera degli esplori abbroncesi del 61, ma pensate a quello che succede oggi in Italia con il capitano coraggioso che abbiamo. E' in italiano, quindi, perché è italiano che lo senti a letto in italiano, è incredibilissimo anche il capitale. Nei deserti e nei canyons, nelle siebre, nelle lande lucertole dolniose, nelle foreste boa, e i fiumi in coccodrillo, nelle miniere tali, ti preghiamo. Dacci il pane, signore, in ogni lingua. Nelle baie fumose e sotto il sole a picco della guaia, tra le minne lande delle tribelle, addormentato il polso a noi che tramaniamo, Dio, la pietra, dacci acqua, ti preghiamo. Sotto le panne australi, a tiro della croce del sud, ad impastare sabbia, alle varie cemento armato rovente di ferro, dacci vento, dacci verde stegrito di prati, ti preghiamo. Nel decupo di fagi, le solei di inserere, many more years. Hablamos male spagnolo, italiano, muchos niños, sangue della mariella, molti figli, ridacci l'incarnato, ti preghiamo dei nostri figli, si bevano altri soli e danni all'orizzonte e le chitarre e i nuovi ritmi abbiamo male appreso. La parlatura avvietta mezzalingua, ridacci eterno padre, ti preghiamo, ti manderemo con tutto il cuore una canzone, durata come spingue una canzone, saremo azzurro cielo e fresco vento in acqua di arcia tra i magensi da sera e campani nell'alba. Ti preghiamo, ex uomini, noi, tante filigie, coccodrilli di fiumi, erdigatori di foresta, lucertole di landa, dal deserto, dal genio, dalla sierra, ti preghiamo, ridonaci la terra. L'ho fatta leggere anche ai miei alunni, sì a Milano, che hanno capito benissimo, l'ho fatta leggere anche tanti anni fa e c'erano già i problemi di fiumi. Quante c'è il pelle! Grazie!